Zikipaki Il bacio pur lo dico a Zikipaki A Zikipaki O Zikipaki L'italiano Per uccidere il chiaro di luna Del fu turista Elio Piazzale Baracca Milano 26 aprile 1910 Questa sera appuntamento Al biffi di Piazzale Baracca Lo esalta la ribalta Adora le tournée Ladies and gentlemen Facciamo grande applauso And the winner is Tommaso Marinetti Meraviglioso artista Della modernità Con piglio d'impresario E istinto di una star Filippo Tommaso Tommaso Marinetti Indossa un bel cappotto I baffi son perfetti Filippo Tommaso Gli piace far filotto E da un buon futurista Si vede già in tv Amò la vita fino a quando fu finita Ma che delusion Non ebbe il gran finale Quell'ultimo sipario Si chiude in un, due, tre Tommaso Marinetti Conclude le tournée E da un buon futurista E da un buon futurista E da un buon futurista M C'est un buon futurista Grazie a tutti.